All'anteprima di ieri sera a Pegli, la notte verde dedicata al volontariato, alla solidarietà, alla tolleranza, all'ambiente, con le canzoni di Gino Paoli e con lo spettacolo di Beppe Grillo. Vediamo con Robert Lee. Oltre 2.000 persone si sono ritrovate all'Arena degli Artisti di Pegli per la serata in onore della Croce Verde e per promuovere il volontariato. Per l'occasione, sul palco, assieme Beppe Grillo, Don Gallo e Gino Paoli. Il volontariato è una colonna portante del sistema sociale, ma ultimamente i giovani latitano, dice il presidente. I giovani che c'erano una volta adesso sono diventati vecchi e non abbiamo più un ricambio generazionale. Come io ho sempre detto, diceva Sant'Agostino, se noi riusciamo a entrare noi stessi e riusciamo a essere gratificati con noi stessi, troviamo la verità e troviamo soddisfazione e troviamo la pace interiore. Gino Paoli ha cantato, Don Gallo si è detto fiducioso che si possa fermare la cementificazione e l'inquinamento. Beppe Grillo, col suo solito show, se l'è presa con Genova ripiegata su se stessa. Peccato, ha detto, perché i genovesi hanno inventato tutto, le banche, le cambiali, i debiti, i CCT. E poi, sul finanziamento ai partiti, ha aggiunto. Abbiamo fatto un referendum sul finanziamento occulto dei partiti, abbiamo detto il 98% degli italiani ha detto di no, no ai finanziamenti, ai partiti, è vero, ve lo ricordate il referendum? Bene, hanno cambiato la parola, la magia, invece di finanziamenti li hanno chiamati rimborsi e oggi i partiti di maggioranza si spartiscono 1 miliardo di euro, 1 miliardo di euro dei nostri soldi chiedendo sacrifici a noi. 1 miliardo di euro, il PDL 500 milioni, il PD 400 milioni e via a scalare.